Sì, è vero. Sì, è vero. Sì. Ma tu la metti, te pavarli andata. Poi la metti. Poi tuoi. Sì, non c'è. Come va? Sì, non c'è. Sì, non c'è. Sì, non c'è. C'è l'ho, non c'è? Non c'è l'ho, non c'è l'ho. No, non c'è l'ho. No, non c'è l'ho. Non c'è l'ho, non c'è l'ho. Non c'è l'ho. Soprì, si dì, c'è qualcosa. Ok, va bene, senti l'ho ma. a è a a a a Grazie a tutti